Da una parte le indagini dei carabinieri, dall'altro gli sforzi dei sanitari, si muove almeno su due piani la vicenda della bimba travolta dal trattorino tagliaerba guidato dal papà 31enne, che ora si trova iscritto nel registro degli indagati per lesioni colpose gravissime. Un atto, quello dell'iscrizione, avvenuto a sua garanzia con il pubblico ministero che potrà chiedere al GIP la nomina di un curatore per presentare la denuncia, trattandosi di un reato non procedibile d'ufficio. La procura trevigiana sta valutando anche la posizione della madre, 29 anni. Nel suo caso l'ipotesi è quella di un'eventuale omessa custodia, resta ovviamente sotto sequestro il mezzo. Si devono ricostruire gli istanti che hanno preceduto l'incidente, cosa sia successo nel giardino dell'abitazione tra i campi di Ramon di Loria in un sabato che doveva essere di tranquillità domestica. La bimba che gioca accanto alla mamma, il papà impegnato nel taglio dell'erba, poi quella retromarcia con la figlioletta rimasta travolta. Passaggi giuridico-legali definiti dovuti dagli inquirenti, con la piccola ancora ricoverata in pediatria intensiva pediatrica a Padova e sottoposta a una serie di interventi chirurgici d'urgenza. Uno in particolare avrebbe permesso di salvarle la gamba. Il quadro resta delicato, la prognosi riservata, ma sembrano affacciarsi segnali di speranza. Ma c'è un ulteriore piano, un terzo, quello psicologico. Lascerei tutte quelle che sono le riflessioni relative al campo del penale, del giuridico in una fase successiva. Mai nella pratica clinica il dolore cura. Quindi, siccome siamo in una fase in cui la bambina deve curare, essere curata in modo particolare, io sono dell'idea che non ha nessun senso aggiungere dell'ulteriore dolore. È quindi una questione di priorità per Mirko Casteller, psicoterapeuta castellano. La sua è una riflessione amara. Nessun giudice può infliggere una condanna peggiore di quello che la vita ha già riservato per questi genitori.